Ciao! Oggi impareremo qualcosa di nuovo sul paesaggio fluviale. Inoltre vi ricordo che in descrizione troverete un link per un quiz di domande a scelta multipla. Ma adesso procediamo a conoscere il paesaggio fluviale. Osservate insieme a me questa meraviglia della natura. E tu, sei mai stato in un posto come questo? Allora scopriamo insieme tutto ciò che riguarda questo ambiente. Il fiume è un corso di acqua dolce continuo. Dolce perché le sue acque non sono salate come quelle del mare. Continuo perché potete osservare come l'acqua scorra senza sosta. Lungo il suo percorso attraversa diversi paesaggi. Nasce in montagna, attraversa colline e arriva in pianura per proseguire fino al mare. Il fiume nasce in montagna da una sorgente o da un ghiacciaio. La sorgente è un luogo dove l'acqua sotterranea emerge spontaneamente in superficie. All'inizio è solo un ruscello, man mano che scende si ingrossa perché unisce le sue acque con quelle di altri ruscelli diventando un torrente. Quando raggiunge la pianura, questo corso d'acqua prende il nome di fiume. Durante il suo corso il fiume può formare anche curve, chiamate anse o meandri. Durante il suo tragitto il fiume riceve acqua anche da altri fiumi, chiamati affluenti. Talvolta il fiume entra in un lago, alimentandolo e diventando così il suo immissario. Se invece il fiume esce dal lago si chiama emissario. Il fiume si getta in mare con una foce a delta, cioè ramificata, oppure a estuario, cioè senza ramificazioni. Le sue rive ospitano vegetazione spontanea come erbe acquatiche, cespugli, canneti e anche piante ad alto fusto come i salici. Qui nidificano numerosi uccelli, mentre le acque ospitano pesci come lucci, carpe e persici. Vicino agli argini vivono anche anfibi e insetti. Il fiume è una preziosa risorsa per l'uomo, che fin dall'antichità ha utilizzato la sua acqua per bere, cucinare, coltivare campi, allevare bestiame e navigare. Oggi purtroppo molti fiumi sono inquinati. Ciò accade perché alcune industrie gettano i loro scarichi nei fiumi. L'acqua però viene depurata e disinfettata per essere resa potabile e grazie agli acquedotti viene portata a tutte le abitazioni. L'acqua dei fiumi viene usata anche per scopi diversi. Viene usata ad esempio per bagnare le coltivazioni grazie a canali di irrigazione. La sua forza viene poi impiegata per produrre energia elettrica. In pianura, se il fiume è navigabile, costituisce anche una via di comunicazione. Nei tratti di acqua non inquinata si pratica poi l'acquacoltura e la pesca. Bene, spero che anche oggi abbiate imparato qualcosa di nuovo. Se ti è piaciuto, iscriviti al canale o lasciami un like. Ciao, alla prossima!